Bene, buonasera amici, benvenuti all'ultima, almeno spero, l'ultima lezione su John Locke. Abbiamo visto la scorsa volta che John Locke, a differenza di quello che si dice, non è il teorizzatore di una precisa tripartizione del potere legislativo, esecutivo, giudiziario. Abbiamo visto infatti che la cosa è più complessa. Ci sono due poteri fondamentali nello Stato: il legislativo che fa le leggi, che approva le leggi, che è il più importante, rappresentato dal Parlamento, il potere esecutivo che è rappresentato dal sovrano e dai suoi ministri, cioè il governo, potere esecutivo che deve applicare, far rispettare le leggi. Abbiamo visto che pur essendo meno importante del Parlamento, il potere esecutivo, il governo, il re, i ministri hanno di fatto altri tre poteri: il potere giudiziario, che è un appendice del potere esecutivo, anche i magistrati fanno applicare le leggi, e due poteri, l'abbiamo spiegato nella scorsa lezione: il potere federativo, il potere di prerogativa, che appartengono al governo. Locke dice principalmente al re, quando bisogna prendere delle decisioni immediate che non derivano da leggi del Parlamento. Locke dice a volte le leggi possono essere incerte, possono essere soggette a interpretazione, oppure a volte bisogna agire in maniera immediata. Per esempio in politica estera, nella guerra, nella pace, non si può aspettare una legge del Parlamento, oppure quando bisogna agire per motivi emergenziali in maniera appunto immediata. Vediamo una cosa fondamentale: il potere legislativo, cioè il Parlamento, propone e promulga delle leggi. Queste leggi non possono essere di qualunque tipo, approvate in qualunque modo. Fate attenzione, il Parlamento ha dei limiti perché deve garantire i diritti dei cittadini. Il Parlamento non può approvare qualsivoglia legge, ha dei limiti che sono limiti di tre tipi. In generale, già lo sapete, il Parlamento può approvare solo leggi che garantiscano, che difendano, che perpetuino, che rendano applicative i quattro diritti naturali, che sono la base proprio dell'esistenza del Parlamento e delle altre istituzioni dell'autorità pubblica, dello Stato. Altrimenti lo Stato non esisterebbe. Il Parlamento non può mai approvare leggi che siano in contrasto con i diritti, i quattro diritti naturali degli esseri umani, che sono diventati cittadini. A differenza di quello che dice l'assolutismo, Locke sostiene una cosa che si trova anche nel primo articolo della nostra attuale Costituzione: la sovranità appartiene al popolo, non a Dio, non al re, non al Parlamento, né a un magistrato. La sovranità appartiene al popolo. La sede della sovranità è il popolo. Il popolo non se ne priva mai. Di fatto la sovranità appartiene sempre al popolo, anche quando il popolo provvisoriamente la delega alle istituzioni, facendosi rappresentare. Che significa delega? Che vuol dire delegare? Delegare significa trasferire provvisoriamente qualcosa, in questo caso un'autorità, un potere. Alienare invece che significa? Alienare significa privarsi per sempre, trasferire definitivamente qualcosa. Locke fa la differenza tra i verbi delegare e alienare, che da un punto di vista giuridico è una differenza fondamentale. Quando il popolo costituisce il Parlamento, che in parte è eletto, in ogni caso il popolo ha firmato, il popolo a cui appartiene la sovranità ha firmato un patto sociale per devolvere il suo potere, una parte della sua sovranità alle istituzioni. Il popolo ha delegato questa sovranità. Significa che il popolo resta sempre in possesso del potere della sovranità. Il popolo momentaneamente, in maniera non definitiva, ha delegato la sua sovranità, o meglio una parte di essa, al Parlamento. Il Parlamento però deve usare questa sovranità per garantire i diritti naturali, fare gli interessi del popolo. Se il Parlamento non fa gli interessi del popolo, anche
il re, il governo, i magistrati, eccetera, automaticamente, attenzione, il potere ritorna al popolo, cioè il popolo può ribellarsi di fronte al dispotismo. Se uno Stato non fa quello che deve fare in base ai motivi per cui è stato creato, cioè garantire i diritti naturali, la sicurezza, la libertà, in Locke la parola libertà è sempre accoppiata alla parola felicità. Se lo Stato, il Parlamento e altre istituzioni dello Stato non usano il potere che è stato loro, la sovranità che è stata loro delegata, data loro provvisoriamente dal popolo, il popolo può riprendersi automaticamente la sua sovranità ribellandosi ad uno Stato ingiusto, ad uno Stato dispotico. Il dispotismo non è mai accettabile secondo Locke, quindi vedete, il Parlamento e le altre istituzioni dello Stato non possono fare quello che vogliono. Il Parlamento e le altre istituzioni dello Stato sono al servizio dei cittadini, i cittadini sono più importanti dello Stato. Lo Stato è al servizio dei cittadini, deve fare quello che serve per garantire i diritti naturali dei cittadini, altrimenti lo Stato diventa automaticamente illegittimo e c'è il diritto di ribellione da parte dei cittadini. La sovranità appartiene al popolo, risiede nel popolo, anche quando il popolo la ha provvisoriamente delegata, prestata al Parlamento e alle altre istituzioni. Delegare non significa alienare, il popolo non ha mai alienato, cioè trasferito definitivamente la propria sovranità alle istituzioni, a differenza di come avviene in Hobbes con il sovrano leviatanico. Il popolo ha semplicemente delegato, dato provvisoriamente il potere al Parlamento e alle altre istituzioni. Quindi il Parlamento nel fare le leggi, attenzione, ha dei limiti, ha tre tipi di limiti: di contenuto, di competenze e di forma. Che significa di contenuto? Il Parlamento può fare delle leggi che abbiano un determinato contenuto e non un altro. In particolare il Parlamento deve fare delle leggi che siano nell'interesse generale. In nessun caso il Parlamento può fare delle leggi ad personam che siano per l'interesse di un singolo oppure di un'azienda oppure nell'interesse solo di una parte della popolazione, che siano nell'interesse soltanto di alcuni cittadini e non altri. Le leggi approvate dal Parlamento hanno un limite di contenuto, non possono andare oltre un certo contenuto, devono essere nell'interesse generale, non nell'interesse di un gruppo, nell'interesse di una comunità. Locke addirittura dice che le leggi devono essere fatte per il mantenimento della specie, non si può approvare una legge che sia contraria alla conservazione della specie. Ci sono numerosi limiti, il Parlamento è vincolato, non può fare questo, non può fare quello, quell'altro, perché il Parlamento fa delle leggi che debbano essere al servizio del cittadino, quindi Locke si preoccupa continuamente ciò che lo Stato o ciò che il Parlamento non può fare. Per Locke lo Stato e il Parlamento, quando fa leggi, rischiano sempre di peccare in eccesso, fa troppo, limita la libertà ai cittadini, pone dei divieti eccessivi, fa delle cose che non sono equanimi. Il Parlamento e le altre istituzioni dello Stato peccano sempre in eccesso perché fanno qualcosa di più, di troppo, mentre in Hobbes lo Stato assoluto, lo Stato pecca sempre in difetto. Secondo Hobbes, quando lo Stato sbaglia è quando fa poco, è quando interviene poco, è quando non stabilisce questo, non stabilisce quello. Invece in Locke le autorità, le istituzioni dello Stato sbagliano facilmente quando travalicano i loro poteri, limitano i diritti naturali dei cittadini. Quindi c'è un limite di contenuto, ma c'è un limite ancora più importante di competenza, o meglio di competenze. Attenzione, ci sono materie importantissime, ambiti, in cui il Parlamento non può legiferare, per quanto sembri strano, perché quando, attenzione, i cittadini hanno delegato, non alienato, delegato provvisoriamente la loro sovranità al Parlamento, non l'hanno delegata tutta.
Cioè ci sono delle materie, sembra incredibile, attenzione, che i cittadini mantengono sempre per sé. Cioè quando un cittadino elegge il Parlamento, non dà al Parlamento il potere di fare tutto. Ci sono tre ambiti, tre materie riguardo ai quali la sovranità resta sempre nel popolo. Cioè queste tre cose che vedremo, il popolo se le tiene sempre, non delega mai al Parlamento la possibilità di fare leggi in proposito. Queste tre cose sono la famiglia, la religione e la distribuzione della ricchezza. Non dico l'economia, dico la distribuzione della ricchezza. Ci sono tre cose che il Parlamento non può fare. Il Parlamento non potrà mai approvare leggi in qualche modo che abbia a che fare qualcosa con la famiglia, con la religione o con la distribuzione della ricchezza, perché sono tre ambiti, gli unici tre ambiti in cui la sovranità resta sempre al popolo, non viene mai trasferita, sia pure momentaneamente, non viene mai delegata al Parlamento. Il Parlamento non farà mai leggi che riguardano la famiglia, le leggi non possono mettere becco all'interno delle mura private, i rapporti tra marito, moglie, genitori, figli sono totalmente liberi, nessuna legge può regolarli. Voi direte, ma non è giusto, ci possono essere donne maltrattate, abusi sui minori, bambini diseducati, molestati dai genitori, lo Stato deve intervenire. Per Locke non è così, è un principio assoluto, lo Stato non deve in nessun modo fare leggi che riguardino la famiglia, perché la famiglia è un ambito che, ripeto per l'ennesima volta, il popolo ha tenuto sempre per sé. La sovranità viene delegata al Parlamento e alle altre istituzioni dello Stato, ma non tutta. Una parte della sovranità, quella che riguarda la famiglia, non viene mai delegata, resta sempre al popolo, così come la sovranità in maniera di religione. Lo Stato non può intervenire in nessuna legge in materia di religione, non solo non può essere intollerante in materia di religione, ma non può neanche organizzare le funzioni, il culto, eccetera. Le religioni si autofinanziano, si auto-organizzano, c'è completa divisione tra Stato e Chiesa. Questi principi locchiani saranno poi applicati per la prima volta al mondo negli Stati Uniti d'America con il primo emendamento alla Costituzione degli Stati Uniti d'America, che stabilisce la distinzione tra Stato e Chiesa. Ricordate, abbiamo parlato della tolleranza religiosa di Locke. La tolleranza religiosa di Locke riguarda però solo le idee religiose, quando invece una religione porta avanti dei programmi politici o delle azioni che sono in contrasto con le leggi civili dello Stato, quella per Locke non è più una religione, un'idealità, una spiritualità, è qualcosa che fa politica, e quindi in quel caso le sette religiose possono essere private della tolleranza, però solo se violano i diritti naturali delle persone. Nessuna religione può essere repressa dallo Stato semplicemente per le idee che esprime. La libertà di culto per Locke riguarda anche le altre libertà di pensiero, quindi la libertà di religione, la libertà di culto per Locke riguarda anche la libertà di pensiero, la libertà di espressione, la libertà di opinione. Lo Stato non può in nessun modo limitare questa libertà. Altra cosa che lo Stato non può fare, ricordate che per togliere questa possibilità allo Stato Locke abilmente aveva inserito la proprietà privata tra i diritti naturali, quindi lo Stato non può toccare, anzi deve garantire e non può occuparsi della proprietà privata, della distribuzione della ricchezza, non può essere in nessun modo uno Stato socialista, uno Stato sociale, uno Stato assistenziale, uno Stato che toglie ai ricchi per dare ai poveri, uno Stato che limita il libero mercato, uno Stato che fa concorrenza agli imprenditori. Lo Stato non si deve occupare della libertà economica, della distribuzione della ricchezza. Ci sono alcuni che sono più bravi o più fortunati, si arricchiscono, altri sono più sfortunati, muoiono di fame. Lo Stato non deve intervenire perché il libero mercato, l'accumulazione della ricchezza, il liberismo economico devono avere una libertà totale. Lo Stato non può fare assolutamente niente, in particolare non può imporre tasse per togliere ai ricchi e dare ai poveri.
La legge naturale vuole che alcuni siano ricchi e facciano una bella vita, altri siano poveri, muoiano di fame o sopravvivano a stento. Evidentemente non hanno lavorato abbastanza, non sono abbastanza intelligenti. Questa è la dura teoria tipicamente protestante calvinista di Locke. Tre cose lo Stato non può fare: nessuna legge può essere approvata dal Parlamento che limiti la totale libertà e auto-organizzazione e autodeterminazione delle cose all'interno della famiglia, all'interno delle confessioni religiose, all'interno del libero gioco delle transazioni capitalistiche che distribuiscono in maniera ineguale la ricchezza. D'accordo? Tre cose lo Stato non può fare mai perché ha un limite di competenze. La sovranità su queste tre materie non è stata mai delegata allo Stato dai cittadini. Lo Stato, dice una famosa frase di Locke, non educa, non redime, non arricchisce. Lo Stato non educa. La famiglia non può essere diretta dallo Stato, sostituita dallo Stato. Lo Stato non educa, lo Stato non redime. Non redime, ognuno ha la propria religione, lo Stato non deve salvare le anime, evitare i peccati. Lo Stato non arricchisce, lo Stato non interviene nella distribuzione della ricchezza, nella libertà economica. Queste tre cose sono sottratte a qualunque tipo di legge che il Parlamento possa approvare. Voi direte, ma allora Locke è contrario proprio alle tasse, come certi libertari, come certi anarcocapitalisti attuali. Locke in teoria è contrario alle tasse perché tassare significa prendere ingiustamente dei soldi da chi li ha guadagnati con il proprio lavoro e merita di tenerseli. Locke però ammette una tassazione, deve essere la più bassa possibile, perché dice che comunque le istituzioni fondamentali dello Stato hanno dei costi e le tasse servono per mantenere il Parlamento, il re, il governo, l'esercito. Le istituzioni costano, anche le elezioni costano, quindi le tasse Locke le chiama un male necessario. Ci sono delle cose fondamentali dei poteri dello Stato che costano il mantenimento delle istituzioni, dei giudici, del Parlamento, dei soldati, la polizia. Bisogna avere un esercito per garantire la sicurezza. Solo per questo motivo si possono prendere le tasse, si possono imporre le tasse soltanto per le esigenze di sicurezza da parte dello Stato e per far funzionare le istituzioni. La necessità da parte dello Stato di mantenere le proprie istituzioni, compreso il Parlamento, gli uffici pubblici, i tribunali, eccetera. Ma secondo Locke lo Stato non ha alcun diritto di imporre le tasse ai più ricchi per dare ai più poveri, oppure per costruire scuole, per costruire ospedali, per dare assistenza ai più poveri. Questo lo Stato non lo può fare. Quindi lo Stato non educa, lo Stato non redime, lo Stato non arricchisce. Vedete, c'è un fortissimo limite di competenze da parte del Parlamento. Poi c'è un limite, attenzione, il terzo, un limite formale, di forma. Le leggi vanno approvate secondo delle procedure costituzionali che vengono messe per iscritto. Non si può approvare una legge in un modo strano, improvviso. Bisogna seguire un iter preciso. Le leggi quindi hanno anche un limite di forma, devono essere approvate in maniera costituzionalmente corretta. Qualcuno stende un testo, lo legge in Parlamento, propone una legge, c'è un primo dibattito, poi si vota, poi c'è un altro dibattito, poi c'è un altro voto e tutti devono sapere qual è la legge che viene approvata. La legge deve essere pubblica, deve essere nota la legge poi deve essere applicata, dice Locke, in maniera uguale per tutti, cioè non si può approvare nessuna legge, non si può applicare nessuna legge, in questo caso da parte del magistrato, in maniera difforme tra i cittadini. La legge deve essere uguale per tutti, deve essere applicabili a tutti. Tutti devono essere uguali di fronte a una certa legge. Inoltre la legge deve essere applicata da magistrati
Locke dice noti e competenti. Non è che chiunque può diventare magistrato. Il magistrato deve essere conosciuto, deve essere competente, deve essere stimato. Tutte queste procedure formali devono essere pubbliche, devono essere visibili, devono costituire più fasi fino all'approvazione e all'applicazione di una legge. Quindi vedete i limiti del Parlamento. Ultima cosa che è fondamentale è qualcosa per cui Locke è rimasto famoso, una dottrina che è stata inserita nella dichiarazione di indipendenza degli Stati Uniti d'America, il diritto di resistenza. Lo abbiamo già accennato, diritto di resistenza o di ribellione. Quando uno Stato diventa dispotico, quando uno Stato non fa quello che deve fare rispettando il motivo per cui gli esseri umani hanno trovato conveniente trasformarsi in cittadini e fondare lo Stato è illegittimo. Quando lo Stato approva o applica leggi che vanno contro i 4 diritti naturali, quando lo Stato diventa dispotico, quando lo Stato abusa del suo potere, quando lo Stato limita le sacrosante libertà dei cittadini, quello Stato, quel governo, quell'autorità diventano automaticamente illegittime. Automaticamente la sovranità viene ripresa dal popolo che ha diritto di ribellarsi. Tra i grandi giusnaturalisti, Locke è l'unico che afferma con decisione, in maniera effettiva, la liceità del diritto di resistenza, diritto di ribellione. Ricordate, Hobbes la accettava, ma in maniera puramente virtuale. Il diritto di resistenza è un diritto fondamentale dei cittadini che possono ribellarsi allo Stato. Locke lo chiama l'appello al cielo. Quando le istituzioni terrene, umane, non si comportano come dovrebbero, abusano del loro potere, il cittadino si sente svincolato dalle istituzioni terrene e fa il suo appello al cielo. Si ribella, può ribellarsi anche con le armi, cioè in maniera violenta. La violenza è giustificata quando contro i governanti, le istituzioni, i detentori del potere politico che schiacciano, che privano delle libertà fondamentali i cittadini. I 4 diritti fondamentali naturali dei cittadini, vita, libertà, sicurezza e proprietà, non possono essere sospesi per nessun motivo, neanche in caso di epidemia. Il diritto di resistenza è una cosa seria in Locke, prevede anche un diritto di ribellione violenta. Dice Locke, quando c'è il tiranno c'è il sangue è giustificato quando ci si ribella al tiranno. È anche vero, questa è l'ultima cosa che voglio dirvi, che Locke ha molta fiducia nella sua visione dei poteri. Sapete come la chiamano gli anglosassoni? Checks and balances, checks controlli, and balances contrappesi. Non è solo una divisione dei poteri. I poteri divisi si controllano tra di loro. Balances fanno da contrappeso l'uno con l'altro, non sono solo poteri divisi. Locke è convinto che accentrando il potere in un solo centro, accentrando il potere in una sola istituzione, è più facile che quella istituzione, una sola, possa degenerare e sfociare nel dispotismo. Invece, quando il potere è diffuso, è diviso ma è anche diffuso, è più difficile che si arrivi al dispotismo, perché quando un potere diventa dispotico e travalica i propri limiti, per esempio il Parlamento impazzisce, approva delle leggi assurde che vanno contro i diritti dei cittadini, allora gli altri poteri, per esempio un magistrato, intervengono dicendo che quelle leggi che il Parlamento ha approvato sono incostituzionali. Oppure interviene il re, interviene il governo dicendo guarda caro Parlamento cosa stai facendo? Cioè quando un potere diventa dispotico ci sono gli altri poteri, gli altri due che intervengono, le altre istituzioni per riequilibrare la situazione, per riportare la situazione alla normalità. Potere diviso ma anche potere diffuso. L'opinione pubblica è importante, la libertà di stampa, i giornali, la libertà di opinione, c'è anche
un'opinione pubblica che preme sulle istituzioni che stanno diventando dispotiche. Quindi attenzione, Locke ottimisticamente suppone che sia difficile arrivare al dispotismo quando c'è una divisione, una diffusione del potere, perché quando una delle istituzioni o un singolo governante cerca di diventare dispotico, intervengono gli altri centri di potere per bloccarlo e ristabilire la situazione normale attraverso le leggi, attraverso anche le leggi costituzionali che hanno un valore basilare. Si interviene e si riesce a rimuovere l'elemento dispotico senza sfociare in una guerra civile, senza sfociare in una rivolta violenta. Quindi per Locke il diritto di resistenza, di ribellione è visto come una extrema ratio. Di fatto lui ottimisticamente pensa che arrivare al diritto di ribellione sia molto difficile perché, ripeto, quando si annuncia un dispotismo all'interno dello Stato, Locke pensa che le istituzioni, le leggi, i magistrati possano intervenire pacificamente rimuovendo l'elemento, rimuovendo la persona o rimuovendo l'organismo che sta diventando dispotico, proprio perché ci sono più poteri che si controllano tra loro e c'è anche l'opinione pubblica, la stampa, che lancia l'allarme e quindi si arriva alla ribellione armata soltanto in condizioni estreme. Ragazzi, sembra incredibile. Io ho finito Locke dopo 9 video lezioni, credo, ho finito tutto Locke, abbiamo parlato prima della sua teoria della conoscenza, che è piuttosto lunga, poi abbiamo parlato della sua religione, il cristianesimo semplificato, poi ho dedicato 3 lezioni alle importantissime teorie politiche liberali di Locke, espresse nei 2 trattati sul governo. Bene, ci vediamo per un prossimo argomento. Grazie a tutti, grazie per la pazienza, arrivederci.